Ora apri gli occhi Ascolta, respira, accarezza, assapora Radici, storie, cultura, paesaggio Radici, storie, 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 storie Radici, storie, storie, storie Radici, storie, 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 storie 31 borghi autentici immersi nella natura Sospesi tra cielo e terra bagnati dal mare Attraversati da silenziosi fiumi Addormentati su verdi colli Orugosi monti d'Argilla Welcome to the province of Matera Grazie a tutti